VUATER SICCHI! Va bene, troviamola! Uh, di cosa c'è? Ah, wow! Non so dove trovarla! È una cascata! Sì, ma vogliamo la neve! No! Cosa c'è là, mamma? La neve! Sì, sì! Oh, wow! Bip-bip! Un bip-bip! Shhh! Uh, uh! Oh! Cosa fate? Oh, eh! Mamma, mamma, la neve! Sì, la neve, la neve! Vogliamo la neve! Vogliamo la neve! Vogliamo la neve! Forza! Wow! È neve vera! Oh, bip-bip! Oh, bip-bip! Ho la neve dentro! Oh, bip-bip! Oh, bip-bip! Siete pronti? Sì! Anche io! Basta, bimbi! Fermatevi qui! È un pinguino vero! Insegno a Niki come sciare! Che forte! Dai, bimbi! Andiamo! Ok! Siete pronti! Siete pronti! Buon anno!